Musica Educarci alla felicità E non è facile, è vero? Ieri abbiamo visto come è possibile far entrare l'altro nella mia vita E vi ho fatto l'esempio dei bambini che muoiono di fame Mentre io sto parlando, nel mondo muoiono 5 bambini ogni minuto di fame In 4 minuti, lo ripeto anche oggi, di trasmissione Sono 20 i bambini che muoiono di fame Moltiplicate tutto nel tempo della nostra vita E vediamo quante vittime innocenti avvengono nel mondo per la nostra indifferenza E anche per il nostro modo sbagliato di intendere la felicità E allora far entrare queste cose nella mia vita Sentirmi responsabile I care di Don Lorenzo Milani Vuol dire educarmi alla felicità Ma sentirmi responsabile dell'altro Sentire le pene dell'altro come le mie Le sofferenze dell'altro come le mie Le ferite dell'altro come le mie Gli sbagli degli altri come i miei Sentire questo nella mia vita Vuol dire certamente educarmi al volto dell'altro Ma ci sono dei limiti anche in questo C'è modo e modo di educarsi Al volto dell'altro Perché noi molte volte E torno qui a Don Milano Pensiamo di aiutare gli altri Servendoci degli altri La vera felicità è aiutare l'altro Ma mai servendoci dell'altro C'è un poeta e scrittore francese Christian Bobin Il quale ha scritto Nel Le merveille et l'obscur La meraviglia e l'oscurità Questa frase Che io trovo Stupendamente inquieta E' tremendamente vera Amare Significa aver cura della solitudine dell'altro Senza mai pretendere di colmarla Ne conoscerla Avere cura della solitudine dell'altro Senza pretendere di colmarla o di conoscerla Parole Che mi lasciano veramente perplesso e inquieto Perché è vero L'amore vero La felicità vera Sta nel lasciarmi inquietare Dalla solitudine dell'altro Ma non mi posso Non posso pretendere di essere colui Che risolve tutti i problemi dell'altro Devo amare la solitudine In maniera dell'altro In maniera nuda Affiancando l'altro Non mettendomi Sopra l'altro O davanti all'altro Come maestro Come colui che dà delle soluzioni Qualche tempo fa Un ragazzo che seguo spiritualmente E mi ha detto E mi devi dire tu quello che devo fare No, io non ti devo dire nulla Io Devo cercare di sentire dentro di me I tuoi bisogni I tuoi desideri Le tue solitudini Ma non li posso colmare io E tampocco posso sostituirli io No Perché chi li può colmare Sei tu stesso Ma li puoi colmare Se ti apri A colui che è la pienezza A colui che è la vita A colui che è la felicità Amare l'altro E noi potremmo dire Amare l'altro Per essere felici Educarmi alla felicità Amando l'altro Significa Aver cura della solitudine dell'altro Senza mai pretendere Di colmarla E né di conoscerla Ci vediamo domani Padre Pio TV Dritto al Cuore Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti